Presidente! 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 Bravo Fiora! In campo! In campo! Dinelli, mi faremo un rigore che non è imprestato e lo viene ammazzato! Ma è quello che giocava con te? No! Sì! Lui ha le metà, mi sa qui! Vamo! Vamo! Arriva! Fuoco al piede! Fuoco al piede, fuoco al piede! Bravo! R��! Calvino! Busco al piede! Vai vicino, vai vicino! Si su... Bene! Siamo lì! Sol Quando! calma esce prima buona stiamola bene bravo la mano buono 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 io cane mi calo bravo appoggio e pass qui ancora calma calma giulio manda manda ma è una cosa che fuggi guardi vieni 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 vai in corso vai in corso dai alza un po' alza un po' tutti dai alle stringi sul 9 primo staccati Staccati! Fiero, fiero, allarcati, allarca la forza, allarca la forza! Buona, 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 vai da lì! Buona! Bravo! Buon rignotto! Ballo! Buono, buono, buono! Buono, lucemo! Ottima, ottima, ottima! Vale, vale! Bene, bene, bene! Dai, dai, dai lì, dai lì! Bravo! Bravo! Buona, è buona! Dio! L'angolo! Buon rigenere! Buon rigenere! Buona, è buona! Cosa? Benvenuto! Buon rigenere! Buon rigenere! Buon rigenere! Bene, bene, bene! ma non va bene vale esci sinistro sinistro ancora più in grado bravo paulino cazzo ma che cosa buona Diego tirarsi bello ha tirato il best non ti fa ancora bravi Diego bravi Diego buona Diego è solo Piero basta calma calma buona grazie e canto dai dai troppo, buona, dai che buona ragazzo, ragazzo, prova bravo, eh tu, vitto, vitto tira, foci via nooo è tanto in tira buona, bella bella è buona, è buona sempre, io taglio dai, l'ha preso con la mano oh l'ha preso, no no, non l'ha preso al portiere no, non l'ha preso al portiere bravo, eh, il difensore l'ha preso con la mano bravo, ecco Vito ecco Vito io canno era solo Vito non l'ha preso dai, dai che è presa dai, dai che è presa si, si, si stai vicino, stai vicino Mauro fatto bene, fatto bene Siamo lontani dall'aria di rigore almeno, al massimo, punizione vai, vai nooo bravo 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 buono ancora a difensore bravo va dentro qualcuno appoggiati un pochino di più uno si fa, l'altro si incazza oh cazzo buono, dai bravo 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 Oh, ma come... Oh, arbitro Dio bestia. Oh, arbitro, ma era un po' lo metto, ma come no? E' più lungo. Mettiamola subito un piedi perché... Bravo. Vai che buona, vai, vieni, vieni, vieni. Bravo. Bravo. Arriva tardi. Ancora, ancora lì vicino. Tanto te la fischia. Che ti devi far buttare fuori il piede? Ma è Luca, perché tanto gioca. Bisogna comunque vincere questa partita. Bravo. Porca troia. Dai che ci siamo. Dai, dai, Pele. Entra, entra dentro. Arriva l'uomo. C'è una piazza che stiamo avmatoriando. Assa! Sono una piazza, sono una piazza. Dai, fuori. Ma chi è? Dai, dai. Ciao. E' bene, non c'è l'appoggio? C'è l'appoggio. Bravo Piero, bravo Piero, bravo Piero, sediamoci il cazzo! Vedi che si discone e poi si fa uguale! Bravo Piero, buona Lory! Vai Dani, vai Dani! Guarda il goccio, dai, ripetai! Dio, ragazzi! Forza, ragazzi! Guarda il pelle! Guarda il pelle! Taglia, era giusto! Bravo! E' la seconda! Bravo! Adesso ci faccio il do! Ah no! Sono, non sono, non sono! Chissi non sfruta con la copia! Stai! Stai! San Bassi! Giorgio! Ragazzi! Giorgio, benissimo! Vai via via! Grazie a tutti. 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 Calcio. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.